Tutti ragazzi qui AlexDixD666 e in questo video tutorial voglio farvi vedere come si monta la ghigliottina di Richtofen in Baried Allora vi dico anche che questa ghigliottina da costruire è anche il primo step dell'Ester Egg Cosa che cercherò di mettere su Youtube al più presto E per farla ci vogliono 4 pezzi Allora il primo pezzo lo troviamo subito sopra la ghigliottina Basterà salire dal saloon e lo troveremo proprio qui per terra Scenderemo giù e lo monteremo sulla ghigliottina Il secondo pezzo è il cristallo che si trova sempre salendo dal saloon Dovremmo prendere le rampe vicino al punto di interrogativo Dovremmo salire e lo troviamo subito sulla sinistra Lo prendiamo e lo andiamo a montare sulla ghigliottina Ecco qua come vedete qui incastrato nel muro Si troverà sempre là, noi scendiamo giù Lo montiamo sulla ghigliottina e anche il secondo pezzo sarà montato Dopodiché ne mancheranno due, il filo e l'antenna Questi due pezzi servono anche per montare la forca di Maxis Quindi all'inizio dovremmo scegliere se montare la ghigliottina o la forca In base a quello che monteremo faremo le strike di Richtofen o di Maxis Ora prendere il secondo pezzo che si trova subito prima della stanza delle sagome Dovremmo entrare in banca, attraversarla tutta E nell'angolino troveremo una specie di forno a legna Dove per terra starà uno spago Noi lo prenderemo e lo andremo appunto a montare sulla ghigliottina Ok ora non manca altro che l'ultimo pezzo Ovvero l'antenna Per prendere l'antenna bisognerà andare in fattoria passando da sopra la cela del gigante Come state vedendo Scenderemo giù e lo troveremo praticamente appesa Tipo al soffitto E' precisamente qui vicino alla porta da aprire Troverete questa antenna, la prenderete e andrete a montare anche questa sopra la ghigliottina Una volta montato anche l'ultimo pezzo Se avete fatto tutto correttamente sentirete la voce di Richtofen Che vi dirà di procedere al passo successivo Bene ragazzi se il video vi è piaciuto mettete un bel mi piace e iscrivetevi al canale Al prossimo video Non ci consiglio Padona se l'ho